Coca Cola. Sento un po' la lingua pizzicare. Zenzero. Tipo un succo di frutta. Sembra denso. Acqua frizzante. Questi occhi sei bellissima. Ci sono delle robe strane, dei pezzettoni. Che cazzo è sta roba? Sembra tipo omogenizzato frullato. Vabbè amore, ciao. Prova. Acqua frizzante. 10 acque frizzanti. Acqua oligominerale, meno frizzante di quella di prima. È la cosa più inquietante del mondo.